Ragazzi, l'età avanza, la vecchiaia è dietro l'angolo, ma come dico sempre, vietato mollare, perché la vita è breve e bisogna sfruttarla a meglio. E sto guardando i chilometri che ho da fare, non saranno 1000, ma a me mi pesano, ragazzi. 130 mi pesano. Soprattutto mi pesano al ritorno, all'andata un po' meno, al ritorno so cavoli amari veramente dopo una lunga pescata, dopo 2 ore di pesca, che per me sono massacranti. La Catania 114, già un po' li ho fatti di chilometri. Ragazzi, si dice piano piano, si va sani e lontano. Tanti mi dite, ma così tanto ci stai da qua ad arrivare in mare? Ragazzi, io cammino a 80, a 100. Se no veramente ci vogliono 40 euro di benzina. Ci vuole veramente un patrimonio per andarmi a fare una pescata. Ci vediamo in mare, va ragazzi. Meno male che la voglia di sorridere non mi manca mai. E quello è il mio segreto. Tanti l'hanno capito. E ciao ragazzi, ci vediamo in mare. Ciao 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 ciao. Ragazzi, eccomi in mare. Ma quanto sono belle le scogliere catanesi, quanto sono belle. Che spettacolo, ragazzi. Una scogliera davvero particolare quella di Catania. Bella, bella, bella. Ragazzi, devo riconoscere che venire da lontano è stancante, è pesante, tanta roba per chi non è un giovinotto e ha le sue problematiche di salute. Ma devo riconoscere anche che è molto emozionante, perché uno non lo vede da qualche giorno in mare e poi farsi tutta quella strada e a batticuore per il piacere di vedere di nuovo il mare, che per me ogni volta che lo vedo, credetemi, è come se lo vedessi la prima volta. Ma mi provoca un'emozione incredibile, ancora oggi, incredibile ragazzi, incredibile. Dopo una vita che lo vedo, questo significa amare il mare e avere una passione viscerale per questo elemento stupendo. Andiamo ragazzi, andiamo a vedere questa meraviglia della natura. Spettacolo ragazzi. Poco fa ero là nelle zone vicino Catania, adesso sono un po' più in periferia. Qui sono alla Timpa di Acireale, nel posto dove vengo sempre nel periodo estivo. Ancora qualche altro tuffo in queste zone e poi mi sposterò. Perché qua anche ancora oggi c'è vento e mare mosso, qua è sempre così. Ciao ragazzi, a dopo, a dopo.
Ragazzi, e dopo un bel giretto ho deciso di buttarmi qua. Diciamo che è una delle mie zone preferite, dove ho preso cernioni nel passato, anche cernioni di 22 kg, spettacolari, spettacolari. Zona fantastica, anche se oggi è ridotta all'osso. Ora poco fa ho salutato un mio caro amico, un bravissimo ragazzo e un forte atleta, il caro Massimo Benvenuto, ha fatto un bel carniere, ma lui non si smentisce mai. Non lo vedo sempre con ottimi carnieri qui a Catania, anche lui mi fa piacere che pesca come me, a pinne dalla costa, lo apprezzo per questo ragazzo, oltre alla modestia, e quindi ha fatto davvero un bel carniere, bravo, bravo Massimo, e quindi ora ragazzi ci provo io, vediamo com'è la situazione, il mare ispira, ottobre è un mese fantastico, poche barche, pochi bagnanti, manca la materia prima, il pesce, infatti bisogna cercarlo minuziosamente, perché se non lo si cerca per bene il fondale non ti regalerà nulla. Sono finiti i bei tempi che tu ti facevi una passeggiata di ottobre e ti capitava di tutto, anche se non lo prendevi perlomeno lo vedevi. Ora me l'ha detto pure Massimo, dice ho visto poco in giro, l'ho dovuto cercare minuziosamente un po' di pesce, e così farò io, spero di prendere la pietanza, se no mi sarò divertito ugualmente un altro giorno in mare, in questo spettacolo che abbiamo qui davanti. Ciao ragazzi, nel frattempo mi spamo un po' di crema, o meglio la metto dopo, la volta, mal di schiena, artrosi e via di seguito. Ciao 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 ciao. Ragazzi, non mi sembra vero, oggi scendo con elastichi e asta nuova, ma quando mai io, che pesco da sempre, elastichi rotti, aste storte e via di seguito, c'ho due cose nuove messe nel fucile, forse solo quando lo compri il fucile saranno tutte cose nuove, e quindi, ma nemmeno, perché quando compro un fucile nuovo gli elastici sono molto mollicci, quindi gliene metto un paio dei miei che già sono super usurati. E quindi spettacolo, ho fatto anche l'accoppiata a elastici e asta della Seagull, spettacolo puro. Vediamo un po' come vanno in acqua ragazzi. Ho comprato l'asta nuova, la pescata precedente, avete visto, ho lasciato l'asta a 25 metri, ho capito che non era cosa di prenderla, fortunatamente ormai l'esperienza mi fa capire quali sono anche i miei limiti, e quindi ho lasciato subito perdere. E niente, qua c'ho l'asta nuova, gli elastici sono nuovi, vediamo in mare cosa mi regalerà ragazzi, qua sono, tutto per lui.
Ragazzi, mamma mia, si è messo un uragano. Meno male che mi sono buttato qua, che è una baia riparata. Mamma mia, si vola, ragazzi, si vola. Fortunatamente è andata molto bene. Mangio questo panino e poi faccio strada per casa, che c'è tanta strada.
Ora poi vi faccio vedere il carniere, ma in qualche luogo riparato magari. Ciao ragazzi, buon blu, ciao ciao ciao. Ragazzi, vi faccio vedere parte del carniere e poi parto che qua si sta letteralmente volando. Ho preso un bel po' di pesci. Faccio vedere un po'. Bella, eh? Sauri imperiali spettacolari. Belli, belli, belli. Ciao ragazzi, alla prossima, buon blu sempre.